Pino Daniele rappresenta praticamente la città di Napoli, rappresenta il sentimento, la musica, il mare, rappresenta l'amore. Sicuramente rimarrà per generazioni e generazioni come i grandi miti mondiali praticamente. Pino Daniele vuol dire infanzia, ricordi, infamiglia, la musica in generale. Per un campano penso che più di Pino come rappresentatività non ci sia niente, ricordi soprattutto. E ricordi dell'infanzia, dei miei genitori che sentivano sempre Pino Daniele. Sì, infatti era una cosa bellissima, una cosa che non mi aspettavo, quindi ci siamo fermati perché è veramente bello, veramente complimenti. Pino Daniele in Napoli, è una cosa grandiosa. Questo maggio, questa sera? È una cosa unica e da tanto che l'aspettavamo, grazie. Ciao, allora da Campano non posso altro che dire che Pino Daniele ha accompagnato i nostri momenti sia tristi che di gioia con le sue canzoni e poi l'ha presentato la nostra Napoli, penso uno dei modi migliori possibili. E va bene, oltre ad essere l'anima di una città, un grande musicista per noi rappresenta un pezzo di storia, perché siamo cresciuti con lui e quindi diciamo qualcosa che forse va anche al di là della musica, una cosa grande.